ha scritto un ragazzo, ti pettini i peli sotto l'ascella? laura quando fai la cacca esce subito lo stronzo o il culo lo tieni stretto? laura non c'è laura della giulia dell'ellis laura non c'è laura della giulia dell'ellis laura recita l'atto di dolore laura malato di dolore è una preghiera laura che shampoo usi come si chiama che colore è ti piace? laura non c'è la capitale dell'Italia ma non c'è la cacca rispondi quello che ti vuoi rendere la cacca laura voglio fare il tic toc ma non c'è il tuo guazzo puricchio laura dimmi io direi ma sono stato molto educato perché a me se è sorpresa con me vanno non c'è la cacca e la cacca ma non c'è la cacca io non c'è la cacca tu puoi salmare laura dimmi perché tu ti laura divisa e ti ha metto solo i palmi e ti la buttarei di quelle lavoratemi, tu sei un senso che non ti fa fumare, quando la tupulatura si spugna, e sai quanto puoi cercare di soffrire il tuo cuore saldandone, ha cucito il tuo, faccio i lavati e si scaldava 10 e quant'anni, i popoli si mettono la fumiglia, io sono bello di sopra, però sono simpatico, sono divertente, mi amano tutto, sono divertente che la gente ti piace, tu hai una buzione che non ti piace, tu hai una buzione, tu hai una buzione, tu hai una buzione, tu hai una buzione vai, provate una pronta, provate una pronta, di dove sei? Di Napoli amore, vieni, buonasera, come ti chiami? Laura Nadivina, dove stai, quattro anni hai? 39 anni so, amore che ne pensi dei ragazzi, come sono? Vi provate i froci, manda un bacio a tutti gli amici, da Laura Nadivina, dice questa ragazza, Agnese, ciao Laura, mi saluti, ti amo, sera è una buca, mi saluta si stai, che non sono a far parte di in Dolleta, è una buona questa ragazza, glace, sento al loro, tutto, tutto andato su e l'aria, ma sei sempre nemmeno che si vede bene, sotto il mio aluanco, Eоды, P о then 93, fundo, d O? Eоды, k t r greensp on urersp on b Persianimioille, haunto trento al proitto? No. Dici sì o no? No. No? No?